Ma che bontà, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua, ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua, ma che bontà ma che bontà, ma che bontà, ma che gossino questa roba qua ma che bontà, ma che gossino questa roba qua Grazie a tutti. Figliando due pastiglie, figliando tre pastiglie, figliando tutta la scala che si è innamorata. Ora ci penso io. Chi è? Su Alduccio, l'amico tuo, vuoi essere arrivato? E' Alduccio? Ma sei amico mio, perché mi faccio arrivare a capire che so così bene? Perché? Ma fa tante cose assieme, io mi sono fatto tre ore di traffico per venire qua. Alduccio, fratelli stesso tu, che hai fatto per venire qua? Tre ore di traffico! Eh beh, ora faccio i cattini a me per stare tre ore in tuo traffico? Eh, ti voglio bene. Ma non si può stare in un cesso chiuso la gente tanto tempo? No Alduccio, ma tu in un cesso a me su traffico, non io. Ma fammi capire una cosa, ma l'olio d'interno come fai a stare, non si rende la puzza? La puzza? La puzza? Ok a me qua. Alduccio, ti viene in mente? Mi spremi. Che re? Al cocco! E mi sogno che sto al Brasile, capito? Mi spremi la popoletta, e mi sogno che sto in qualsiasi parte del mondo. O aio, o aio che state fuori Alduccio. I cadini sono troppo bene. Ma fammi capire, ma a mangiare come fai? A mangiare? Mamma mia! Immagino fatto l'orticello del sud, la fumarola, la vasericola, ti viene in mente, guarda. Come? Il fornello, il caffè, il sale. Tengo ogni cosa Alduccio, ogni cosa. Eh, sei sereno. Serenissimo. Tranquillo. Tranquillissimo. E perché mi fai il trasimo a me lo dico? Con il tuo corpo ti fai il trasimo, ma il dottore è l'unica cosa che mi ha raccomandato. Qual'è? Qual'è? In questa stanza si può, posta uno cesso, due o no, Alduccio, si superge. Oscar, devi uscire! Alduccio, non c'è niente da fare. Sono il tuo cesso, è ca', voglio restare. Lasciate da solo a fare gli auguri a questo mio figliolo. Mimmo Dani, un grande artista, un grande cantante, però sta pieno di peccati. Mimmo. No, io... Quante volte hai tradito tua moglie? Non mi fai cazzar, dici la verità, mannaccio? Io voglio! Quante volte hai tradito tua moglie? Eh, se lei sarebbe sposata anche lei, signor Prato, e io direi veramente anche lei sarebbe un peccatore. perché, hai capito, è la vita che fa così, perché, giustamente, vedi quante donne con il panzaforo, hai capito, no? L'ombellico fuori. E' un pallammo che sta calzo, tutto quanto capazzaforo. E' un pallammo che sta calzo, tutto quanto capazzaforo. Vai con le mani, vai tutti con le mani! Con le mani, con le mani! Ciompa, ciompa! Tutti! Ciompa, ciompa! Ti lo salta, poi le mani! Ciompa, ciompa! Vai, vai! Ciompa, ciompa! Queste! Ciompa, ciompa! Ciompa, ciompa! Ciompa, ciompa, ciompa!